Lo sapevo, è annidata, è annidata come un demonio, nel cesso e si annida Ma che cosa non ero nel bagno? Te E' fatto un po' Ah no, te lo meriti, te lo meriti Allora, per il secondo round, questo primo round è durato tantissimo, ma è stato molto sagace Allora, visto che il povero cicco ha avuto una brutta possibilità dalla vita quest'oggi Puoi divenire tu il mostro, sei felice? Sì, sto felicissimo, però decido io No, decido io, perché tu non ti ricordi mai quelli che fanno lo spavento e quelli che non lo fanno lo spavento Vieni qua che ti dico quali devi prendere Allora, devi prendere, mio amico Così Dalla penultima categoria Five Nights at Freddy's 4, puoi scegliere quello che vuoi Ok E' tutto rotto qui, è per voi Fanno la paura No, questo no Questo è rotto Questo è rotto Va bene Ok E' lo preferito Ok Cos'hai ammazzato? Cos'era? Cos'era? Stacciato, tipo No, beh, credo che quello sporco di Alex abbia preso un'arma forte E' questa È questa Alex! Alex! Cosa? Brutto baro del pifero Avevo preso la bacchetta magica delle piste Non era la bacchetta magica, aveva preso lo sguratore 3000 Lo sguratore 3000 è rotto, quello E' la rotta Alex, sei un baro, ti devi vergognare Brutta schifosa Prima che io esca l'admin abuse, quello là di Alex, eccolo qua Guarda che ce l'ho, eh Guarda che ce l'ho, eh Allora io vi ho trovato Oh mio Dio! Brutissimo! Ha ucciso tutti, tutti! Ma te scherzando? Non te scherzando? Ma è anche Cico! Sì, anche Cico perché con l'abusatore e il sturatore dell'admin abuse Perché Alex l'ho preso E niente, via! A me non l'hai preso, Cico A me non l'hai preso Sì, sì, tutto parato, sì No, no, no Questo prima di tutto era di Alex Tutto parazione Dai, forza Vieni mai a cercare, sei il coraggio Vieni mai a cercare, Cico Quindi, Anna smetti, Anna smetti, Anna Quindi posso dire che hai vinto Va bene? Ma non è vero No, infatti Eh, va bene Adesso si vede, adesso ho vinto Adesso si vede Adesso si vede Le scatole Ma non ti stanchi mai di rompere le scatole Che potrò non fare? Allora devi mettere Fupr, Unv Ok, quello Capito? Che sono un po' paccioccosi E poi Dove sei? Questo bellissimo Non ti vedo Ti devi far vedere prima di tu Io li vedo, credo No, ti devo vedere io Anna, mannaggia Pippo! Dove vai ogni volta? Che rovini tutte le scene Eh, sono qui dietro di te Oh Ok Premi R Premi R Ok Ok, ora è diventata mostruosa Capito? Adesso Che senso è mostruosa? Tostore Anna, per favore Non fare domande stupide Dai, andiamo Venite Adesso può uccidere gli altri Prima non poteva Adesso può Ti va bene? Ti ricordi che ti hai fatto? Ti ricordi cosa hai fatto prima, no? Sì Fallo adesso No Fallo Anna lo sa Subito Anna lo sa Eh, non me ne frega niente Almeno vinciamo Via, fallo Ok Aspetta, aspetta È buono Che abbiamo un sacco di risorse Noi come persone Tagli la tua arpa Quella ruota No, quella lì niente più Ma siamo Tu sei scarso Fermo, fermo Tu non sai fare i parkour Hopla Hopla Eh, hopla Hopla Puoi farmi passare Dai, mi hai fatto morire No Allora, adesso Adesso io dirò una cosa Importantissimo Ok? È importante Allora Quando io devo fare una cosa Non voglio Cosa c'è qua sotto? Ma ho trovato Ma che cos'è? Cos'hai trovato, capo? Non chiamarmi capo Perché là? Non lo so Ho trovato una specie di ascensore Sì ma Cico Sei un criminale Allora Quando io sto facendo una cosa Non voglio che nessuno Mi si metta davanti Perché Se mi ti mettete davanti Io non capisco più niente Non vedo No, vado giù Perché guardo voi Vengo da te allora No, no Non ti voglio più Ci siamo già ormai Ti voglio poco bene adesso Perché mi hai fatto morire Dove siete? Io sono in barca È la base È la base Io sono sceso Dalla cosa segreta sotto Arrivo, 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 arrivo Eh ma io sono già partito Eh no Capo, capo No, no, capo Eh Venite a nuoto Che vi devo dire? Prendo la macchina nel frattempo Che dobbiamo ritornare Ma a questo punto non ci voglio riandare No, non ci voglio riandare Non lo so Eh ma lo so Ma volevo vedere la fine della piramide Il Lugger è nella piramide È nella piramide? È dentro L'ho visto prima Stai facendo la mummia, eh Ma Anna? Sto arrivando, capo Buona fortuna, Anna Abbiamo aspettato abbastanza Va bene Ma non è vero Eh, è tre ore Scusa, dove sei? Sto arrivando Ancora L'hai detto dieci minuti Sono rimasto schifo Ma per favore Guarda che bello, eh Sono bravo a prendere le rampe Ma Alex Io non lo vedo da troppo tempo Eh, perché vogliate Entrate nelle piramide E poi morite Ah, e quindi ti facciamo Stai insultando Scusaci se ti facciamo perdere tempo Sai Allora Guarda, siccome sei così simpatico Noi ci torniamo alla piramide Però io non ho armi Ho solo la pistola Sì, io sono avanti Ok, allora lo devi crivellare Lo devi rovinare E ti dice le robe sciopate Eh, lo so, lo so Ma tu sei più forte E lì sopra, vedi Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo L'elicottero è lì È lì, c'ha visto Ma non lo vedo Ah, lo vedo Lo vedo Crivellalo, crivellalo Crivellalo Sparagli che glielo Bucchiamo giù È sceso È sceso È la fine per voi È la fine Eh, lo vedo Eh, lo fa male Crivella Ti ha preso Eh, mi sa Scappiamo via Scappiamo Ma Anna dov'è Ti sto raggiungendo Ti hai già detto dieci minuti fa Ma non so dove siete Sto girando per la città Alla piramide Sto arrivando alla piramide Cico, cico Sono in pericolissimo No, vieni via Vieni via Vieni via Vieni via Vieni via Lo tengo occupato Lo investo Lo investo Ma è sul tetto Che cacchio vuoi investire Andiamo Andiamo alla piramide Porca miseria Andiamo alla piramide Non in acqua aiuto Eh, vabbè Ma siete proprio scarsi Però io non voglio tanto bene Così Cioè, cioè Dai, abbiamo Alex Poliziotto che è scarsissimo Cico No, mi ha preso Vieni qua Ti arretto Dai Anna Sta raggiungendo la piramide Eh, da tre ore Anna No, no, no Cico Eccomi Cico Un combattimento assurdo Ok, Anna, perfetto Io e Anna ci siamo Cico Cico, vieni È difficilissimo Vieni la piramide No, ma L'ho ucciso Arrivo Bravo Adesso viene la piramide Ok E noi entriamo Anna non mi ti mettere davanti No, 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 passi prima tu capo Passi prima Non mi chiamarmi capo Ok, capo Allora, vabbè Questa è scema però Aspetta, allora Qua adesso Mi ricordo tutto Mi ricordo Devo solo essere bravo così Saltare bravissimo Qua bisognava evitare Le cose, vero? Mi ricordo un cacchio Sì, sì, sì Le pedane Le pedane, le pedane Ok E poi qua bisognava evitare Invece i cosi I palloni Ok, questi È un po' più difficile Ma è fattibile Infatti, aghia Mi hanno pizzicato un po' Ma io me la cavo Va bene? Così Così Adesso aspetta Aspetta Eh, passo, passo, passo Ok So bravo, so bravo So bravo Poi c'erano Il lanciafiamme Ma i lanciafiamme erano facili I lanciafiamme erano facili Eh, passo, passo, passo Che brucia, brucia, brucia Eccolo No Mi spalla, mi spalla Non fatevi avere Io ce la sto facendo amici Ci sono quasi Devo evitare le palle Sono nel corridoio con le tante palle Ma ho solo otto di vita Quindi le palle sono pericolosissime Sono pericolosissime Però, no La discoteca è l'ora La discoteca? Eh, andiamo Dai, avevo 15.000 ballari Era tantissimo Però ha ucciso il Nuggets Possiamo andare Vabbè, una pipa Per forza l'hai ucciso Quello Si è sciopato tutte le armi Rimane Adesso è proprio cattiveria Eh, sì, sì Perché prima si stava riscaldando Vero? Allora, Anna Noi stiamo approfittando Questo è questo? Lo so, lo so Mio amico Cicchito ballerito del criminale Andiamo a ballare Andiamo a ballare Arrivo a ballare Perché tu sei ballerito giustamente Eh, sì, hai visto Ok, ok Cosa bisogna fare qui? Attento a non morire a caso Non andare a ballare Ma scusa Perdiamo tempo Qui, qui bisogna andare Qui, qui Ma la svanunata dell'ingiustizia Dove finita? Che sono la svanunata dell'ingiustizia? No, si, si, si Si entra da qui, Anna Si entra da qui Arrivo Cacchio, dobbiamo andare Ciccola, non facciamo Qui sopra Sempre brutte figure Siamo dei criminali ignoranti Dove dobbiamo andare? Qui Dal DJ Dal DJ Cosa gli rubiamo? Il disc jockey Non si truva niente Oddio, oddio È buono, è buono Stiamo bucando la porta Capito, giustizia Dovevamo uccidere la prima Perché dà fastidio Esatto E finalmente è arrivato il giorno Ma tu guarda Non me lo aspettavo nemmeno più Ormai siamo quasi abituati A giocare al buio Voi sapete che io il buio Su Roblox Su Minecraft E' problema, stai qui Come sai, dove? Solo questo Ma no, ma vengo Vengo in macchina Vengo in macchina All'è lo plottero Possiamo andare in tanti Andiamo in macchina Tanto tre siamo Però questa volta Prima di entrare Ammazziamo il nugget Sono d'accordo Perché non esiste Che questo qua Dà fastidio in questo modo Dove sei? È ancora dentro È la fine È la fine Mi sto aspettando Dai, dai, dai Aspettaci Che adesso arriviamo a noi Ti diamo la ricetta Lezioni Guardate la ricordi Qua sopra Qua, qua, qua Entrate nella zona giusta Bravissimi Di qua Giriamo di qua Attenzione Adesso se loro ci trovano Ci possono riarrestare Siete venuti all'arremmaggio A cercarci di prendere Bravissimi Allora, io lo so qui d'altro Guarda qui cosa c'è Il concessionario di macchine di lusso Bellissimo Aspetta, non diamo indizi Rimaniamo così Perché dobbiamo capire Se ci vengono a prendere Oh, mi hanno fucato Braccine Torniamo indietro A prenderli in giro Perché No, no Però con macchine di lusso Cos'è meglio Ma no, quelle vanno comprate Dobbiamo prima fare un colpo in banca Qualcosa Ma dobbiamo farlo dopo Eh, dopo Un'altra volta Porca misura Quante cose vuoi fare